Allora, il tema del carcere è un luogo veramente particolare, è un luogo dove le cose acquisiscono, la vita acquista un suo ritmo, un suo sistema, una sua modalità, è un sistema chiuso, un sistema che qualcuno da fuori progetta perché funzioni in quel modo e mette dentro questo sistema le persone nelle loro diversità e le persone dentro questo sistema finiscono per avere una talmente limitata possibilità di comportamenti da livellare quasi le diversità. Tant'è vero che se noi pensiamo al carcere un po' pensiamo ai detenuti in maniera generica, un po' pensiamo alle persone con la divisa, è un po' come un collegio, anche il collegio è così, no? Tutte queste istituzioni che sono in qualche modo costrittive. Alberto ha fatto proprio questo in questo piccolo libro che si chiama 60 giorni, sono i primi 60 giorni della detenzione, quelli che servono a definire qual è il tuo destino carcerario, dove sconterai la pena. Sono giorni passati a Regina Coeli, è un carcere incredibile Regina Coeli perché sta nel centro della città, ci passiamo davanti e per me ogni volta che ci passo davanti mi viene proprio questo pensiero, no? Il pensiero di quanto siamo vicini con le persone che stanno là dentro, in realtà 10-20 metri alle volte, no? Alle volte cammini in via delle Mantellate e senti il muro del carcere, le finestre del carcere ti stanno sopra, quasi lo senti respirare, eppure c'è una distanza che può essere incolmabile, no? Nel senso che non è un posto dove uno può entrare e dice sai che c'è, vado a vedere che aria tira là dentro. È un posto nel quale ogni tanto ci viene voglia di mandare delle persone. Io per esempio sono molto sensibile ai reati di corruzione, sono infastidita profondamente, per non dire peggio, dalle persone che deturnano soldi pubblici e ne fanno cose proprie e mi sembra che questa sia la cosa più grave che si possa fare contro la collettività e mi rendo conto che pur aborrendo il carcere come idea certe volte ci rificcherei e butterei la chiave ed è una cosa terribile, ma penso che ognuno di noi approva questo sentimento. Alberto in questo libro fa questa cosa molto bella perché si ritrova una penna felice, scrive piccole pagine, piccole fotografie quasi di momenti, anche se seguono una sequenza, chiamiamola cronologica, di questi giorni, offre anche una possibilità di conclusione perché Alberto esce dal carcere nelle ultime pagine del libro. Siamo seduti intorno al tavolino per la cena. La porta si apre, entra un nuovo giunto, si chiamano giunti quelli che arrivano. Un uomo alto e grosso dall'aspetto civile. È la sua prima volta. Il contatto con i detenuti e l'intimità di una tavola apparecchiata lo imbarazzano. Rimane immobile vicino alla porta, gavetta in mano, codice penale sotto il braccio. Ci guarda. Dopo qualche istante si presenta. Mi chiamo Claudio. Ridiamo di quel codice sotto il braccio. Ci alziamo per metterlo a suo agio, gli indico dove posare le cose, lo sgabello per sedersi. Conoscendo le modalità dell'arresto, interrogatorio, verbali, matricola, foto, impronte, visite, perquisizioni, sappiamo che si arriva alla cella stanchi e affamati. Fabrizio toglie un po' di pasta dai nostri piatti per Claudio. Mangiamo, quindi c'è un livello di intimità molto forte, tu stai mangiando proprio, no? Fabrizio con gli occhi mi segnala di guardare l'orologio che il nuovo arrivato porta al polso, un Rolex di acciaio. So che pensiamo la stessa cosa, venderlo per della roba. Dopo il pranzo ci racconta il suo arresto per tangenti, i miliardi che ha rubato, la villa, la piscina. Incuriositi lo ascoltiamo nell'abissale distanza che ci separa. Continua spiegando come contrattava l'affare con gli amministratori comunali, aumentando i costi dei prodotti che vendeva, stabilendo con loro la divisione del bottino. Dopo un primo contatto si entrava nel giro, fino a saper scegliere sempre la valigia giusta in base alla tangente da pagare. La galera non si augura a nessuno, però sappiamo di pensare tutti la stessa cosa in quel momento. Dopo l'ora d'aria, Paolo e Fabrizio, che ha ribattezzato Claudio Tangente, fanno le pulizie. Prendiamo il tè che lo spesino ci ha regalato insieme a mezza scatola di biscotti. Fumiamo una sigaretta.
Tangente rientra in cella, contento del colloquio. Ci comunica che uscirà agli arresti domiciliari. Ci promette ciò che non farà, di spedirci un pacco alimentare. Mascherando il gelo provocato dalla notizia, aspettiamo solo che se ne vada. Appena è fuori, Paolo bestemmia. Fabrizio si dirige in bagno, entra e esce subito. Cammina avanti e indietro, avanti e indietro, avanti e indietro. Rabbia e rabbia. Hai capito? 3 giorni. 3 giorni con tutti i miliardi che si è rubato. E noi qui. Hai capito? E non gli abbiamo nemmeno levato il Rolex. Nel sovraffollamento ci sono i pro e i contro per un detenuto. I contro sono che si è costretti a stare in più persone, quindi in genere ci sono delle celle dove devi stare seduto, sdraiato a letto e qualcuno in piedi, o viceversa. Non è che puoi scendere, non puoi stare tutti in piedi, non c'entri, ti intruppi. Dall'altra diciamo che se fai conto ci stanno delle persone che hanno una persona che conoscono, che sta in un'altra cella, però per il regolamento vigente al momento, c'è in cella di sta 4. Dice ma qua mi mettiamo il lettino sopra, no, di sta 4. Però se c'è il sovraffollamento dice metti il lettino, invece metti quello. Si chiede in genere, no? Perché ci sta un rapporto tra la custodia e il detenuto, perché è una cosa che va tenuta conto, è che tranne quando trovi proprio i pignoli, vabbè, succede, però in genere